A Como c'è aria pesante, e non è una metafora, polveri sottili d'inverno, ozono d'estate, un mix di agenti inquinanti che nel 2012 ha avvelenato i polmoni lariani. È scritto nero su bianco nel rapporto Mal d'aria di città di Legambiente. A Como le concentrazioni di PM10 hanno oltrepassato la soglia massima consentita per 58 giorni nel corso del 2012, mentre l'Unione Europea ha fissato a 35 il limite di giorni di sforamento all'anno. Ciò significa che Como è 28esima nella classifica delle città italiane più inquinate, ma i problemi non si fermano al PM10. La centralina di Viale Cattaneo dell'ARPA, l'Agenzia Regionale per l'Ambiente, ha registrato nel 2012 un valore medio di biossido di azoto pari a 58 microgrammi per metro cubo d'aria, anche in questo caso al di sopra del limite di legge. Considerando quindi la concentrazione di biossido d'azoto, Como è la quinta città più inquinata d'Italia. D'estate la situazione non migliora perché il problema diventa l'ozono. La legge stabilisce che le concentrazioni di questo agente inquinante non devono superare per più di 25 giorni all'anno la soglia di 120 microgrammi per metro cubo. A Como i giorni di superamento nel corso del 2012 sono stati 35, il 42esimo valore più alto nella classifica nazionale. Per contrastare il peggioramento della qualità dell'aria, il comune ha invitato più volte i cittadini ad adottare comportamenti virtuosi, come usare l'auto il meno possibile, ricorrere ai mezzi pubblici, adottare uno stile di guida che riduca i consumi di carburante e non far funzionare eccessivamente gli impianti di riscaldamento. Sono tutti atteggiamenti virtuosi che non solo abbattono le emissioni ma fanno anche risparmiare perché riducono i consumi, sottolinea Bruno Magatti, assessore comunale all'ambiente, che precisa però come la città abbia bisogno di un intervento più radicale. Como ha la stessa mobilità di 15 anni fa, conclude Magatti, governata da sistemi che regolano il traffico sempre nello stesso modo, quando invece il flusso dei veicoli cambia a seconda dei momenti.